Non gridare. Metti giù quella roba. Ti ricordi di me? Certo. Ti ricordi di me? Che cosa vuoi? Abby è passata da qui. Dov'è andata? Non lo so. Se mi spari, questo posto si riempirà di soldati. Ma tu sarai morta. Dimmi dov'è andata e forse ti lascio libera. Potevamo ucciderti. Forse avreste dovuto. O forse non sareste dovuti venire a Jackson. Dov'è Abby? Senti ancora le sue grida? Cosa? Io le sento ogni notte. Sì. Quello stronzo non meritava nient'altro. Tocca! Aiuto! Un'intruta! Ehi! Che è tu? Nora! Non sperare di salvarti! Sparatele! Maledizione! Un'intruta! Ecco te! Vieni! Fatti! Giù le armis! No, no, aspetta! No, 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 aspetta! Indietro! Abbassa la pistola! Possiamo ancora sistemare tutta questa cazzo! Abbassala, su le mani! Indietro! Non hai via di scampo! No! Io mi salto! Indietro! Indietro! Maschere! Perché la corrente è attiva? Non importa! Troviamo l'intrusa! Shhh! Clicker! Nora non aveva la manchera! Cosa cazzo stiamo facendo? Non importa! Dobbiamo portarla via e ammazzare l'intrusa! Cazzo, qualcosa li ha... Falli fuori! every bru ha! No! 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 Tres! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! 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 No, no! No, no, no! No, no, no! No, no, no! No, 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 no! No, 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 no! No, no, no! No, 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 no! No, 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 no! No, no, no. No, no, no. Sei una luce? Le luci non esistono più. Dov'è, Abby? Tanto morirò in ogni caso, quindi perché dovrei dirtelo? Perché posso essere veloce? O rendere tutto molto doloroso? Pensa a quello che ha fatto. Alle persone morte per causa sua. Ultima occasione. Non crederò alla mia amica. Dio. Dio. Sì! Sono io. Ellie. Va tutto bene. Cazzo. Stai sanguinando. Si è nascosta qui. In questo acquario. Ok. Andiamo. Ti aiuto a lavarti. Le braccia. Ti aiuto a lavarti. Nei. Grazie. L'ho fatta parlare. Ehi. Non importa. Non voglio perderti. Bene. Non voglio perdere. Non voglio perdere. Non sollevano. Non sollevano. Non sollevano. Non sollevano. E avete lasciato tutto qui. Questo cos'è? Sono io? Sì. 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 Per creare un vaccino Ti avrebbero uccisa Io li ho fermati Oh mio Dio Cazzo, non mi toccare Tornerò indietro Ma abbiamo chiuso Tornerò indietro Dina Jesse Più guerra per tutti Guarda Joel È il tuo preferito Dina Jesse Dove sono quei due? Sì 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 Una brutta notte L'ha passata tutta a vomitare Beh, potevi svegliarmi Sì È incinta Sì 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 Ma non posso abbandonare Tommy Lui è qui per colpa mia Sì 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 Sì